Buongiorno a tutti da Cattoliche dintorni. In questa prima puntata vi presentiamo LibraRisk, l'app per consultare i piani di emergenza dei comuni ideata da Ecometrics, lo spin-off dell'Università Cattolica, da Dinamo Scopio e da Superpartner Innovation Campus. Andiamo insieme a scoprire di cosa si tratta. Stefano Oliveri, amministratore delegato di Ecometrics, spin-off dell'Università Cattolica. Sei qui per presentarci LibraRisk. Di che cosa si tratta? Sì, allora, LibraRisk è uno strumento, una piattaforma innovativa per la comunicazione del rischio attraverso l'internet mobile, quindi smartphone e tablet PC. LibraRisk è stata sviluppata da Geco SRL, che è una startup che Ecometrics ha contribuito a fondare e che sta crescendo all'interno dell'Innovation Campus di Superpartners, che è un incubatore di impresa bresciano. Da cosa è nata l'idea di creare LibraRisk? Dal fatto che Ecometrics da anni ormai si occupa di pianificazione d'emergenza, quindi consulenze nell'ambito della protezione civile. Parallelamente da qualche tempo ci occupiamo di innovazione tecnologica, quindi di applicativi per smartphone e tablet, e abbiamo pensato di mettere a sistema queste due aree e quindi di sviluppare un prodotto dedicato insieme appunto a Superpartners e a Dinamo Scopio, che è una associazione culturale milanese che si occupa di comunicazione attraverso i nuovi media. Finora la risposta degli utenti com'è stata? Per il momento hanno aderito alla nostra piattaforma tutti i comuni della comunità montana di Valle Trompia. Adesso siamo in fase di sviluppo, abbiamo tanti contatti sul territorio e un business plan piuttosto ambizioso che prevede che al quinto anno di attività potremo raggiungere il 65% dei comuni d'Italia. Quali sono i benefici che questa piattaforma tecnologica porterà? I comuni possono condividere con i propri cittadini, con la popolazione, informazioni sulla protezione civile, quindi su previsione di stati di allerta o su stati di emergenza in corso, sfruttando un canale nuovo. Siete stati premiati anche per questo vostro lavoro? Sì, a dicembre abbiamo ottenuto un riconoscimento abbastanza importante, ossia ci siamo piazzati al secondo posto in una categoria che si chiamava M Government and Participation, nell'ambito di un concorso nazionale che si chiama e-Content Award. Paolo Seminati, collaboratore di LibraRisk, ti va di spiegarci a grandi linee come funziona questa piattaforma tecnologica? Sì, dunque LibraRisk è appunto una piattaforma che si compone di tre elementi. Una è quella che vedete qui a video, è un'interfaccia server web che consente ai comuni di pubblicare i dati dei propri piani di protezione civile e renderli disponibili alla popolazione attraverso un'app gratuita. L'interfaccia server consente ai comuni di inserire tutti i dati dei piani di protezione civile e di tenerli anche aggiornati. Il secondo elemento del quale si compone la piattaforma è una libreria online nella quale i piani di protezione civile sono pubblicati. Il terzo elemento del quale si compone la piattaforma è un'app gratuita che consente ai cittadini di scaricare i piani di protezione civile dei comuni ai quali sono interessati e di capire come si connota il rischio sul territorio. Con questa intervista a Paolo Fossati vogliamo offrirvi qualche spunto per rivedere alcuni film che hanno affrontato la tematica dell'Olocausto. Per parlare di cinema Shoah esistono moltissimi titoli. A mio avviso è interessante costruire anche dei percorsi che si possono porre anche come delle mini rassegne per focalizzare l'argomento, il tema. Ci sono titoli che proporrei legati ad esempio alle origini delle persecuzioni, le origini del problema, quindi gli anni 30, le leggi razziali. C'è un film di Ettore Scola molto interessante, si chiama Concorrenza sleale, che racconta la vita di due sarti in grande concorrenza finché le leggi razziali non obbligano a partire, ad andarsene
il sarto di origine ebraica, e lì nasce quasi un sentimento d'amicizia con il suo vecchio concorrente. Questo è un film del 2001, è impossibile tralasciare Charlie Chaplin con Il grande dittatore, che è un titolo conosciutissimo ma che vale la pena di tenere in considerazione per il coraggio di girare nel 40 un film, sebbene girato a Hollywood, che raccontasse il nazifascismo. Sicuramente per fare il passo successivo del percorso è importante il documentarismo e il disvelamento dell'orrore dei campi di concentramento. Quindi nel 1945 abbiamo dei documentaristi, le truppe stesse degli alleati, che entrano nei campi e realizzano filmati che vengono montati da registi. Ad esempio siamo in attesa del documentario di Hitchcock che stanno restaurando, mai visto, che montò del materiale appunto delle truppe. Un altro grandissimo autore, Billy Wilder, che entrò fisicamente nei campi di concentramento per un progetto sempre legato alle truppe alleate e all'affrontare questo momento per spiegarlo alle popolazioni dopo la scoperta. Questi film non è un caso siano scomparsi, perché si resero conto, e Billy Wilder lo racconta, che mostrare queste atrocità non serviva moltissimo per un processo di rielaborazione immediata. Per concludere il nostro percorso è importante pensare all'importanza della memoria e della salvaguardia della memoria, quindi facendo un salto al presente ci sono film che raccontano l'importanza delle visite ai luoghi delle persecuzioni. Saverio Costanzo, regista italiano, nel 2006 ha realizzato un film documentario che si chiama Auschwitz 2006 proprio, in cui testimonia l'incontro di questi giovani, di questi studenti, nei luoghi con ex deportati, e quindi un passaggio anche intergenerazionale di cultura. È imprescindibile il film francese di Claude Lanzmann, uscito nell'85, realizzato in 12 anni di lavoro, che racconta proprio delle testimonianze girate nei luoghi, e sono testimonianze sia di vittime sia di tedeschi che erano militari nell'SS in quel periodo. Anche la rubrica di Brimpillole oggi sarà dedicata alla giornata della memoria, mentre vi ricordo che l'Università Cattolica ha allestito una mostra Altri razzismi dal 27 al 31 gennaio per raccontare le altre discriminazioni seguite all'emanazione delle leggi razziali. You look like hell tonight. I don't believe the sight. I haven't seen you since we had that awful fight. It's been so long since I heard you say goodbye, and now I don't know what to say. Why are you standing here? Why did you reappear? I thought you'd had enough of all this stupid stuff. You wanted more from me, a perfect symmetry, but I just wasn't ever ready. Un libro splendido come le emozioni che suscita e l'empatia che il lettore sviluppa con il protagonista, Alex, un bambino di 11 anni, polacco, con la sola disgrazia di essere ebreo nel momento sbagliato, nella pazzia della seconda guerra mondiale. Un libro per bambini e per adulti, un libro per non dimenticare, un libro per imparare a ricordare. Alex, il protagonista, rimane solo quando il papà e il prozio vengono portati via dalle SS in un campo di concentramento. Ma prima di andarsene il papà gli prometterà che qualsiasi cosa accada, lui tornerà. Questo giuramento, la compagnia del suo topolino Neve e la lettura del suo grande eroe Robinson Crusoe gli daranno un piccolo conforto in questo atroce incubo. Alex si rifugia al numero 78 in Via degli Uccelli e in questo edificio mezzo bombardato rimarrà tutto il giorno. Uscirà solo la notte in cerca di cibo, ma poco a poco le sue scappatelle notturne diventano più frequenti. Farà amicizia con Stasia e salverà la vita anche a un uomo ferito. Ma quando le persone decideranno di andarsene tutte via in cerca di un rifugio più sicuro, Alex deciderà invece di rimanere lì, in via 78, su quest'isola in Via degli Uccelli, nella speranza che il padre non si dimentichi la sua promessa e torni da lui. Questa è l'isola in Via degli Uccelli di Uri Orlev.
Go back into the darkness from whence you came. Go back into the darkness and stop these games. Edgar, il protagonista e l'autore di questo libro, era un bambino piuttosto viziato quando nel 1929 inizia la storia di questo romanzo. Siamo a Monaco. Edgar è figlio di una pianista e di un editore. In casa sua vengono spesso ospiti illustri come Thomas Mann e Carl Schmitt. Il bambino però spesso si intratteneva a guardare il suo vicino di casa scendere e salire da quella Mercedes nera, prima del 1933, quando quell'uomo verrà nominato cancelliere del Reich e la sua vita, quella della sua famiglia e di tutte le persone non ariane, verrà sterminata. In questo libro l'autore ci racconta quegli anni atroci, la difficoltà di un bambino nel comprendere il perché fino al giorno prima si era uguale agli amichetti ed ora non più. Questo è Hitler, il mio vicino, di Edgar Feuchtwanger. Go back into the darkness from whence you came. Go back into the darkness and stop. Siamo nel 1940, il 19 settembre a Varsavia, Witold Pilecki, un militare dell'armata polacca e membro della resistenza contro i nazisti, decide di farsi arrestare volontariamente. La sua missione è quella di infiltrarsi in un campo di concentramento, creare una rete clandestina ed infine ribellarsi al potere nazista. Ma una volta entrato nel campo di concentramento troverà quello che nessuno può aspettarsi leggendo l'insegna fuori: Arbeit macht frei. Questo è il volontario di Auschwitz di Witold Pilecki. Anche per questa puntata è tutto, vi do appuntamento come sempre la prossima settimana, il venerdì alle 20.05 e alle 12.05 per chi volesse rivedere i nostri servizi. Sono disponibili su UCAT. Grazie per essere stati con noi.